Ciao bambini, questa sera ci leggiamo una favola molto speciale. Si chiama Insieme, una storia a colore di Harry Chung. All'inizio c'erano solo tre colori. I gialli, evviva! I rossi, e i blu. Ciao! I rossi erano i più rumorosi. La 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 la. I gialli erano i più brillanti. I blu, beh, i blu erano i più eleganti. Tutti vivevano in pace e armonia. Guardate, sono tutti insieme. Finché un giorno un rosso strillò: "I rossi sono i migliori! I rossi sono i migliori!" Ma i gialli non erano d'accordo. "No, no, noi siamo i migliori perché siamo i più brillanti!" E i blu? Beh, i blu non si degnarono neanche di rispondere. Così i colori decisero di separarsi e vivere in quartieri diversi della città. Roseville, Blue Town e Jollyland. Ma un giorno un abitante di Jollyland notò un blu, un po' triste. E successe una cosa. "Sono così allegro quando sto con te, giallo. E io mi sento così calma quando sto con te, blu." I due diventarono inseparabili e la loro vita diventò fantastica. Ma non tutti i colori ne furono felici. "I colori non dovrebbero mescolarsi. No, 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 no. Ah, lui è cambiato ed è stata lei. Mai fidarsi dei gialli. Quel blu non è abbastanza brillante per noi. Assolutamente no." I due però stavano così bene insieme che decisero di mescolarsi. E dal loro amore nacque un nuovo colore. Lo chiamarono verde. Verde era brillante come giallo e calmo come blu. Ma era anche un colore fatto a modo suo, diverso da giallo e diverso da blu. Verde piaceva proprio a tutti. "Non è adorabile, che carino! Anche i colori più scorbutici lo adoravano. Posso tenerlo in braccio." I colori presto cominciarono a vedere altre possibilità e qualcun altro decise di mescolarsi. Il rosso con il giallo e nacque un arancione. E ancora il blu con il rosso e nacque un viola. E ancora. Ora c'erano davvero un sacco di colori nuovi. E ognuno di loro aveva un nome. "Non perdere i tuoi occhiali, Lavanda! Attenta, Giada! Divertiti, Ambra!" Ormai non aveva più senso abitare in quartieri separati. Adesso tutti volevano vivere insieme e costruirono una città nuova, con tutti i colori. La nuova città era piena di colori e non era perfetta. Ma tutti ora si sentivano a casa.